E queste orme, sparse su strade di cemento e arcipelaghi di poesia, appigli di luce residui di mondi sognati, pezzi di stelle cadenti, colti al volo fra un buco e l'altro di ore buie, fiori gialli di cactus sbocciati tra spine. Il suono della voce che chiama il tuo nome si fa sempre più esiguo, si allontana. La tua mano è campagna abbandonata, è irraggiungibile per la foglia secca, il verde colore della Genesi. Nel nido d'inverno, al sogno di paesi caldi, la rondine stanca soggiorna. Sa che il gelo sarà la sua lama nel cuore. E tu, che consapevole dei tuoi limiti, ancora ti cerchi nel ventre delle parole. Tu, che partorisci frasi illusorie, cosa vuoi?